Udine, 1882. Il quotidiano La Patria del Friuli riporta un discorso tenuto per i reduci dall'avvocato Augusto Berghins, memore delle egregie donne, come dice, che si sono apprestate alle cospirazioni e che hanno salvato patrioti, sofferto prigionie ed esilio, dato eroicamente il sangue e la vita dei figli alla patria. Sono le donne patriote del Risorgimento in Friuli. Sono le donne protagoniste di quei percorsi femminili nella storia del Risorgimento friulano. E anche per i Friuli, allora, ricordiamo qualche nome, almeno a titolo esemplificativo. Nel 1848, il grande poeta e drammaturgo friulano Teobaldo Cicconi loda il valore di alcune patriote durante il breve periodo di liberazione dagli asburgici e lo fa in un articolo intitolato Esempio delle donne. Francesca Barnaba di Buia, attivissima pro dei difensori del forte d'Osoppo, e la sua casa fu perquisita numerose volte, carica gli schioppi e li consegna ai figli. Italia Gaspari di Latisana arringa la guardia civica, fa la sentinella e si offre per la prima linea. A Porpetto, Isabella Luzzatti, moglie del nobile Francesco Trento, istituisce la Guardia Nazionale. Armata al pugno d'una spada e il fianco di pistole, sprona il cavallo mantenendo l'entusiasmo nei volonterosi e arrestando gli indisciplinati, così scrive sempre Teobaldo Cicconi. A Udine, Marianna Antonini, agitando la pistola, blocca alcuni fuggiaschi, mentre Giuditta Terni scrive alle donne del Friuli, incitandole anche all'aiuto dei feriti. Sorelle, dice, lo scopo è santo, non ci spaventino i dolori. Dio veglierà per noi. Queste ed altre figure, come l'udinese Rosa Trombetti Nodari, soccorritrice dei sofferenti militari e civili ad Osoppo, saranno rievocate dopo l'unità e saranno rievocate da stimati memorialisti, fra cui ad esempio Antonio Picco. Godono di larga fama sia Caterina Passudetti, l'impavida moglie di Antonio Andreuzzi, noto specialmente per i moti di Navarons del 1864, sia alcune Luzzatto di Udine, e in primis Fanny, che dice «Scuotere il giogo straniero fu sempre il più bel sogno della mia vita», questo lo scrive nel 1859, e poi sua figlia Adele, promotrici infaticabili di cospirazioni, supporti logistici, aiuti economici, atti di protesta, cure ai feriti e collegamenti con protagonisti quali Garibaldi, Mazzini, i Bandiera, i Cairoli, i Mameli. Sempre a Udine, un'altra notevole testimonianza proviene da Maria Agosti Pascottini, arrestata nel 1865 e autrice delle memorie 18 mesi di prigionia in Udine, Gorizia e Lubiana. Appartenente a un ceto non nobile, offre una vicenda esemplare, ascrivibile ad una linea di stampo mazziniano, coniugando l'idea nazionale con i diritti femminili. Nel 1866 poi Luigia Cella Romano diviene in città il nostro buon angelo, come si dirà, per i soldati feriti. Occorre ricordare altresì un'illustre carnica, e questa è Luigia Micoli Toscano Linussio, la Garibaldi femmina della montagna, si disse, che, zelantissima della causa, sussidia generosamente i volontari della carne, appunto. Originaria di Mione di Ovaro, Luigia cosa fa? Lei aiuta i giovani ad emigrare per arruolarsi con i piemontesi o con i garibaldini e poi divulga materiali di propaganda, raccoglie fondi e così via. Nel maggio 1860 è confinata in Stiria e in Slovenia dagli austriaci, che la liberano solo quando ritengono superflua la spesa per custodire un nemico spento, così dissero, cioè un nemico la cui salute era ormai compromessa. Di Caterina Percoto, che lotta usando in primis la penna, diremo in altre occasioni. Accenniamo allora alla attrice Adelaide Ristori, attiva per lo più lontano dal Friuli, ma nativa di Cividale, onorata da Mazzini e Garibaldi e protagonista di una vita avventurosa e di una formidabile carriera. Le sue recite, spesso occasione di sostegno alla causa italiana, vengono sospese dalla polizia, ma Cavour in persona le chiede di continuare il suo patriottico apostolato.